Vai vai! 50! Sinistra 4 corta! 50 sconnesso! Occhio! Sinistra 3 per destra 4! 50! Destra 4 per destra 4 lunga! In sinistra 4 corta! 50 misti! Sinistra 3 per tornante destro! Sinistra 3 per tornante destro! Tornante sinistro! Tornante destro! Sinistra 2 per destra 2 che apre! Sinistra 2 per destra 2 che apre! 50! Destra 4 per sinistra 4! 50! Al palo! Sinistra 5 per destra 5! 50 sinistri! Destra 3! In sinistra 3! Occhio che chiude! La seconda chiude in sinistra! 50 destri lunghi lunghi! Sinistra 3 per destra 3! Rallenta 150! Occhio! Sinistra 4 lunga sul ponte! Quella sconnesso! Sinistra 5! Chiude a pianta 4! 50! Destra 2 lunga lunga! L'occhio va! Sinistra 3 che sale! 50! A cartello! Destra 2! Stringe! Destra 2 stringe! A destra 2! 50! Sinistra 3 che chiude al cancello verde! E al sasso che non si vede! Sinistra 3 corta! Sinistra 3 corta! Array! Sinistra 3 chiude 1! Occhio che chiude 1! Per piega destra e occhio compresso! Destra 2! 50! Sinistra 4 vai! Occhio destra 3! In sinistra 3 lunga! 50! 50! Destra e sinistra 5! Destra 3! In sinistra 2! Per destra 3 lunga lunga! Destra 3 lunga lunga! 50! Sinistra 4 corta! Sinistra 3 per destra 3! Lunga! Occhio! Pienga destra per tornare a sinistra! Occhio eh! Tornare a sinistro! Destra e sinistra 4 corta! Destra e sinistra 4 corta! E destra 4 e 2 chiude 2! Chiude 2 eh! Destra 4! 50! Destra 3! Tornare a sinistro! Lungo! Destra 3 tornare a sinistro! Pienga destra e tornare a destra! Pienga destra e tornare a destra! Pienga destra e tornare a sinistro! Sinistra 3 e 50! Tornare a sinistro! Destra 3 per tornare a sinistro! Destra 3 corta! Destra 3 corta! E destra 3 per tornare a destra! Due tempi! Chiude 2 eh! Occhio chiude 2! Sinistra 4 lunga lunga vai! Destra 4! E sinistra 4 e stacca forte! Occhio il tornare a sinistro! Stacca forte per il tornare a sinistro! Destra 3 per sinistra 2 chiude! E destra 3 per tornare a destra! Vai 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 vai! Tornare a destra dopo eh! Sinistra 3 vai! Occhio! Sinistra 2 stacca! Destra 2 lunga lunga! Destra 2 lunga lunga! Sinistra 3 vai! E sinistra 4 vai! Occhio eh! Buona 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 buona!